La quinta corsa per cavalli anziani, Duca S, Dylan Chris, Derby Wise L, Valentiniano, Demetra Gas, Colorado Spring, Elite, Cupido Cup. Questo è lo schieramento, favori netti per Derby Wise L che cerca subito di filare in testa e lo fa in poche battute opponendosi a Valentiniano e a Demetra Gas che rimane scoperta all'esterno e deve poi desistere. Sarà sotto invece Duca S. Al largo valentiniano, in terza posizione c'è Cupido Cup, 200 iniziali in 14,5 per Darby Wise L che guida. Dopo 300 metri di gara in seconda posizione rimane Duca S all'esterno e Valentiniano. Poi sposta dalla corda Cupido Cup. Intanto i 400 se ne sono andati in 29,3. Andatura quindi sostenuta. Terza in corda figura Demetra Gas, ritmo sempre abbastanza sollecito nonostante un 15,5 in curva, 44,8 i primi 6, con all'esterno sempre Valentiniano che si trascina Cupido Cup. In coda seguono invece Colorado Spring ed Elite, 800 metri in 59,4, un altro 14,6 davanti alle tribune per Darby Wise L che ha in schiena Duca AS e Demetra Gas all'esterno fin dalle prime battute Valentiniano, poi Cupido K, ancora Colorado Spring ed Elite a chiudere. Cavalli che sono ora a 500 dall'arrivo, lo scatto in terza ruota di Cupido. 400 all'arrivo, ora parziale ancora in 14,5 per Darby Wise con Duca S in seconda posizione, viene via in terza ruota Cupido ma deve ancora superare l'opposizione di Valentiniano che coraggiosamente si mantiene all'esterno di Duca S, retta d'arrivo, Darby Wise in vantaggio, Duca S in seconda posizione, poi Demetra Gas, ultimi 100 di gara con Darby Wise che si mantiene in vantaggio e nel finale conclude facile nei confronti dello stesso Duca S al terzo Demetra Gas, così come si erano messi 1,14 il ragguaglio conclusivo. Tanto gioco su Darby Wise e avevano ragione tutti quelli che hanno scommesso su Darby Wise L in testa facile, poi non corre alcun pericolo su tutto il percorso e vince in modo davvero netto. VP dell'Annunziata in sediolo su Darby Wise L per il training di Battista Congiu e della scuderia Don Peppe, 1,14 netto il ragguaglio al chilometro.